Bella ragazzi garEngossare SamanthaDugsGamer oggi ragazzi siamo qui con la prima di Walter Mazzari ragazzi, se usato tre un inn di Napoli Disegna Ma chi ne fai? Ma non c'è una volta C'è una volta Cominciate ragazzi Ragazzi è importantissima questa Amorosamente importante Dai ragazzi facciamoci valere Che sia un nuovo inizio Io stamattina non lavate i piedi Perché puzza no Che buzioni ufficiale Appositamente Perché i puzzro te le ha lavato Stai venendo a rima Rieccoci qui Rieccoci qui Dopo tanti anni Un ombra con i gannini Avanti Napoli Avanti Napoli Siamo tutti in casa nostra E voglio Ciao Diciamo che è un tiptock umano Massimo Si fa luce Sfarcheggio senza macchina Ma che tifo ti siete Che non vedete il Napoli Vi divertite solamente Dovete soffrire per il Napoli Ma sciamarosco Aaaaaaaaaaaaaaahhhhhhhhhh Mi piace la nutella Non c'è qualcosa Non c'è qualcosa Non c'è qualcosa E' la munizione E' la munizione E' chi sta' invergognoso Nooo, però non puoi ammonirlo! Dai! Ma dai, non me lo puoi ammonire, dai! Bravo, bravi ragazzi! Bravo, bravo, bravissimo! No, cazzo, venito Mazzari, bravo Alter! Eh, ha protestato, ci so Eh, perché ha chiesto il gioco? Eh, gliel'ha dato Oh! Ma dai, ci siamo però, dai, Andre! Andre! Oh, camp, camp! Oh! Buono, raga! Siamo tutti là, siamo tutti là, mettila! Per Cavani, per Cavani! Rasp! Bello! Si! Oh! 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 Andiamo! Così! Siamo tornati! Avangula! Rasp! Una conclusione e un gol! Sì! Un gol! Sì! Staci lì! Staci lì! Pur in questa storia che aveva fatto la cazzo! Vediamolo! Vediamo che grande cross di Raspo! Non è fuori gioco! Pazzoio! Buona, buona, buona! Buona, non è fuori gioco! Rasp! Rasp! Guardi col colpo di destra! Guardi! Guardi, basta tu un'anna parigi! Guardi non è stato un Raffa e lì te bordo! E vai! E se ne va! E va! La capolista se ne va! Tutti uniti! Cazzo! Cazzo, cazzo! Guardi non è morto! No! Ma ci sei cieco! Guardi, fuori gioco! Guardi, fuori gioco! Guardi, fuori gioco! Guardi, fuori gioco! Semini, me li mi fido di micco! No! No! No, fuori gioco! No! Noooooooooooooooo Ma è netto E' netto E' netto E' netto E' chiede' morto Ma ne lo fa il culo Però cacchio eravamo millimetri Vaiu mi fidate di me E' cosi guardate Mo' ce lo fanno ripetere cosi Che culo Che ditto? Ma che hit si è fatta la torre effetto? Si è fatto malissimo Vaiu Ha fatto la stessa cosa di Sanue L'ha fatto uguale Vaiu guarda Sei rotto il crociato Vaiu maa Vaiu sei rotto il crociato Sei rotto il crociato Ma quando mai? Dici Vaiu l'ho visto pure io Sei rotto il crociato Sei rotto il crociato Ma sbea sbea non è detta Guarda che ha fatto Vaiu l'ho visto pure io E' stato brutto eh Vada la Sei rotto il crociato Sei rotto il crociato Casparini Sono fatti di merda E' vergognarsi Sì Vaiu eh Mandiamone in bocca all'opa Olivera Ma capriamo Speriamo Speriamo cosa sarà Fortunatamente non è rimasto il piede girato Il crociato È rimasto È rimasto Non lo so Speriamo bene Vaiu Shhh D'orenzo è alto Alza che la testa È buono Siiii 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 Nooo Annullate questo Annullate questo Annullate questo Annullatelo Annullatelo pure questo Abbiamo un portiere, portiere sontuoso, abbiamo un portiere, grande Pietro in giro lì, dai! Dai ragazzi facciamo il secondo, facciamo il secondo! E' il rigore netto, e' il rigore netto! Andate subito al bar! Come ti permetti? E' la sala corrotta, che ci ha annullato il gollo! Ha fatto così, ma cosa? Stai a due metri, stai! Stai a due metri! Come hai fatto a non vedere? Fuori! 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 Rigore è rosso! Rigore è rosso! E' il rigore netto! La parata! La parata! La parata! Guarda! E' il rigore! Aiuto! Sono due rigori che devi dare! Due! Due rigori! Avete vederlo? Avete vederlo? E' no, è fatto... Prima! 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 Eccolo, è rigore! Ma è rigore! Allargato! Allargato! Allargato il voluto! NOOOOOO! Come ne fai? Allargato il voluto del corpo! Come ne fai? Allargato il voluto del corpo! Non ci credo, vai giù! Era netto! Gomito, porca troia! Guarda là! È netto! Finisce il primo tempo, ragazzi! Un altro Napoli, possiamo dirlo, con altri atteggiamenti! Questo è il primo big match che vedo, oltre il primo tempo magari di alcuni big match, quindi dobbiamo confermarci anche nel secondo, ma è il primo big match che vedo che stiamo affrontando veramente a cazzo duro! Con coraggio! Vai, vai! Continuiamo così! Vai, vai, vai! Napoli che ci piace! Comincia il secondo tempo! Vai, vai, vai! Dai Napoli, dai, dai! Un secondo, dai! Nooo! Ma ma l'affanculo! Bel gol, bel gol! Vabbè, un po' forte! Stai un po' messata! Porta miseria! Gol di testa da Lukman! Cioè, bellissimo gol, bellissima azione, ma gol di testa da Lukman! L'azione perfetta, ok! L'ha chiamato il cross! Guardi una caricata di tre ore! E' un metro e cinquante, chi stia! Ragmani sicuro! Ragmani sicuro, Ragmani! Guarda la tre ore, è ragchiamatissimo! Di l'ore! Di l'ore! Perché non salta, Ragmani? Perché non salta, Ragmani? Ma non salta! Ma non salta! L'intervento che ha fatto! La magia mazzarriana! Vai! Ma non salta! Ma non salta! No, no, no! Attenzione! Andiamo con l'inno! Vai! Avanti Napoli! Avanti Napoli! Avanti Napoli! Fuori gioco! Vai, Amati! Ma non salta! Ma non salta! Ma non salta! È fuori gioco! No! Si! Sì! Ma non salta! Paolo! Sì! Si! Aspetta un'uniscia! Ma non salta! La mangià! La mangià mazzarriana! La mangià mazzarriana! La mangià mazzarriana! La mangià! La magia! La magia mazzarriana! Grande carne secchi! Grande carne secchi! Sì! Vado! Mangiarlo! Mangiarlo! Bocca a chi le vuole! Si parla masca e merda! Bocca a chi le vuole! Calma! Calma! Lo stavo a rapacitare! Voglio scassare! I tuoi misperi di Andrea! Ma magari non si menna! Bravo! Bravo si menna! Ma perché la metà? E' finita! Fischia! Fischia! Sììììììììììì! Vai! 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 A faccia di tutti i mercamaschi! A faccia rossa! Te mocca! Tutta partito di Napoli! Tutt'a partito di Napoli! Tutt'a partito di Napoli! Nooo! Ragisti! Non so me lo spari! La magia mazzarriana! E' tornata! E' mosso! Cazzi vostri! Vado! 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 GO! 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 Vai Jun, stai schiacciando! Vai! Sì! Andrei! E se ne va! La capolista se ne va! Andrei, non va! Ma che ci non va! Ma che ci non va!